buona a tutti ragazzi oggi siamo su color2d ghost e sono oggi che enfasi ragazzi esattamente sono io delza come ho cambiato nome del canale quindi mi chiamo delza05 credo di sì poi per questo video voglio almeno 5 like tantissimi like e poi voglio che vi scrivete molti però dandale bance bufa dandale cianci e dringo sono qui con me gringo il dringo è perso la lingua però vabbè allora allora io sono il ghost ghost tutti i ghost insomma io sono quello di sopra ragazzi guardatemi però non ci vede il coltellino dorato ok dove sei io? io sono il figo che piglia la magnum senti chi è che ha il coltellino dorato? chi è che ha il coltellino dorato? andiamo dai ok stiamo piglia la mitragliatrice praticamente si ha insomma anche che mi traio vai prima uccisione con la pistolina perfetto chi che mi spara? chi chiediamo la magnum ok perfetto ma hanno ammazzato ci aveva la magnum questo non va bene questo non si fa ragazzi questo non si fa no uffa ragazzi siamo già due a due dai dai grande lucio buffalini Anzi, buh, suh, buh, fa più figo Eh, fa più figo, insomma Ah, guarda questa infame Oh, perfetto Con la pistolina si fanno l'assist, eh Pegliamo la roba, io ti copro C'è un altro, attento Dov'è? E qui ce ne sono due Poi uno è anche di fallo E' così facile perché siamo un re accaduto, eh Non è che pensiamo che siamo tanto forti Però è fatigo No, no, siamo troppo forti Alta questo! Cambiamo l'arma Mamma mia, già sette uccisioni Dominio totale Mamma mia, ora coprimi Ah Oh, facciamo a caso Facciamo a caso Distruggiamolo Boom bitch Figo, figo Dai, dai No, qua, tu ho detto coprimi Coprimi Ma avevo da ammazzare quell'altro Eh, ovviamente Stai vicino, no? Ok, bravo Colpo alla testa Non ci ho manco mirato Però No, disipisi Non squisi Eh Se eri un nemico ma mi bella ammazzato Ciao Ciao tesoro Vieni da Venite dalla mamma Sì l'ho vista Ok, qui Dringo per fortuna ha parlato incredibile Ha parlato Dringo Oh ce ne sono due Ecco Il Dezza muore male Il Dezza muore perché lo rompono Ok, ecco raga Per questo video vorrei avere tanti iscritti E soprattutto iscrivetevi Iscrivetevi ragazzi Perché questo video L'abbiamo fatto col cuore ragazzi Sì, col cuore Proprio per voi Sì Forever nel mondo E' da qualche No Ok Non è Come ho fatto a chi appamiche Ah, ok, perfetto Questi due sono due Ok, perfetto Eh, certo Ok Hai messo due reclute? No, sono sei reclute Sono cinque Ah, già Corri Aspetta Ah, è il De Ce n'è uno Ce n'è uno No, era questo No, ero io No, c'era questo Guarda questo Guarda Guarda Infame Ah, che co Ok, dan, dan, dan Guarda qua Che uccisione fatta Ok, l'ho visto uno Ah, sì Mamma mia Non segue Non segue il cartellino Non segue ancora lui Ancora lui Guarda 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 Ah, fotte Ma non me ne frega Non me ne può fotte Sì Io provo più la ricetta Perché è figo Eh, fa figo la vicetta Insomma Non è il senso Ma non è male Non ti ne fotte Eh, ma fatti la presa io Fa giusto figo Fa giusto figo Insomma la valiscetta Eh, ora faccio figo Anche questo Questo è anche questo E' figo Perché fa figo Che dan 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 Arrivo io Oh, double kill Double kill Mamma mia Io gli ho fatto l'assist Perché sennò Non ce la faceva mica Eh, ovviamente Eh, certo Dai, figa raga Eh, figa, se non ti iscrivi non sei nessuno C'è Oh, ma dove sono andati tutti? Ah, ok, perfetto Andiamo a conquistare Raga, devo farvi vedere una cosa Io so quello di sopra, raga Quel figo di sopra Hai già detto Sì, lo so, però volevo farlo capire Ah, perché vuoi fare il figo? Eh, io sono troppo figo E quindi voglio fare il figo Figo, ricarica, va Se non ci fa il figo Ecco fatto, ora ho ricaricato perché mi hanno ammazzato Se non fai il figo, se non fai il figo muori Eh, certo, bisogna fare sempre i fighi Sì Oddio, l'ho ammazzato col coltellino dal metro Mamma mia, ma che spari a me? E sparava a quell'altro, me lo fai alla fine sei arrivato te col coltellino Oddio, tre uccisioni col coltellino incredibile Mamma mia, tre uccisioni Mamma mia Cioè Dai figa, raga Un bel pollicione in su per questo video Perché Ok, l'ho messo due Oh, ma quanti scampano? Che c'è? Oh, quanti sono? Quanti sono? 30.000, 32 No, veramente le hai messi 5 Eh, però sto spaventando tutti i danni Mamma mia, gizzaggo, gizzaggo, mamma mia, no Dove ho fatto il gizzaggo? Non te la consiglio Guardate il collè No, no Guardatemi Ora faccio il figo con la mamma Ecco, è crepa È crepa È crepo, però vabbè Faccio l'uccisione io, bam bam, bari bambe Ok, danni Ok Oh, ma quanti Però vabbè, insomma, quando uno fa il figo Ecco, quando uno fa il figo muore Fa il figo per vivere, però muori facendo il figo per vivere Cioè, ragazzi, una logica davvero da paura Una logica lucicosa Fa il figo per vivere, però muori facendo il figo Ovviamente, cioè Dai figa, raga Chic, chic Chi è, chi è, chi è, chi è che mi spara, chi è quel bastardo L'ho raggiù T'ho coperto io, manco, manco mi ringrazio Grazie Prego, figo Ecco Chi è che è morto? Cioè, sicuramente Delsa, a me mi sono arrivati da dietro Eh, perché c'avevi la magnum Ma non usava la magnum, ma non fa, non fa fighi la magnum Ho fatto la, ho fatto il double king Il double king Ho fatto uno Anzi, due Double king Oddio, double king Mamma mia Mi ho fatto double assist Double assist Doi cacchio Dun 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 Coprimi, coprimi, coprimi No, uffa Cattivo Oh, grazie Ecco, vaffanculo Di zag, mamma mia Di zag Non ci ammazzano L'omini da dietro, eh Casomai col coltellino ci ammazzano da dietro Aspetta, zitto, zitto, zitto Mia, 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 mia Coprimi, coprimi Sì, non c'ho manco dov'è se sei Fermi, lo faccio, no Ecco Perché no, no Easy peasy, nano squeezy Vabbè, easy peasy, nano squeezy non è vero però Sì, zitto, zitto, zitto Alle gambe, ragazzi BOMBITCH Latte ai ginocchi Proiettili ai ginocchi Guarda qua Super senza piombo Guarda come lo uccide col coltellino Dal lancio Mamma mia Coltellino coltelloso Attento Lucio Lucio, attenzione Attenzione Rivede il salsocorso Oh, senti Voglio fare il figo con la Magnum Ok, non c'è nessuno Vuoi fare il figo Oggi c'è uno Zitto, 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 zitto Stai zitto Mamma mia Come lo uccide? Sta zitto e non portare sfiga? Che li so Come lo uccide? Mamma mia Col coltellino a 20 metri Incredibile Ah, mi ha dato Gli alza scatenato Aspetta me Gli alza scatenato? Cioè, non m'ha visto Io sono arrivato davanti Nella spalla Col coltellino Guarda che cuno Come lo fai Buoh Sì, ma sono Ma Sezza Guarda Che fai? Uccide tutti te? No, praticamente Ma hanno M'hanno ammazzato Dalla posizione bastarda Ecco Sì, infatti Da lassù in cima Che hanno ammazzato Aprivi scappo Vieni a spararmi qui Come fa? Come fa? Come fa? Basta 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 Uno dietro Uno dietro Uno dietro Dove è? Dove è? No, non è vero No Aspetta Dan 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 Ah, è qui che è perfetto Porcagna la sua mamma No, porcagna la sua mamma Dai Ragazzi, come si fa? Scriveteci E diteci come si fa Ad ammazzare questi tizi Perché Ecco Guarda Stiamo soltanto 54 a 30 Non si sa Manca solo 23 secondi Non è esattamente Sega Ok No No Clash 59 Non mi posso operare In decisioni Cioè nel senso Clash 59 Ti sufera invece Sicuro? Sì Ma che culo Di quanto? Ora di ora Ok, manca ancora Dai, dai dai Corri, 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 corri Yiamo, yiamo, yiamo Venitemi davanti Venitemi davanti Corri, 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 corri Corri, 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 corri Corri, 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 corri Corri Davolkim Mama mia No Peccato Ok ragazzi Vediamo un po' Avete visto come Ammazzava quello Tentava di ammazzare quello lì Alla fine Guarda Shhh Shhh Uwax Spoon bitch Morto Bella uccisione del sapro delta 05 20 Pari Ha vinto Lucio perchè è morto meno volte Però sapete com'è Uno va al giro con la pistolina e il coltellino drato Non è proprio al massimo Si però anche io per fare il figo andavo al giro con la pistolina Troppo figo Bene ragazzi è giunto anche l'ora a salutarci Iscrivetevi Condividete e quei pollicioni in su Ciao a tutti